Ciao a tutti e benvenuti nel mio canale. Oggi sto per cucinare un riso pakistano che si chiama Kabli Plau oppure si chiama anche Afghani Plau, è lo stesso riso che ha due nomi. Si prepara con riso basmati e con carne di manzo, si usano dentro anche le carote e uva sultanina. È molto facile da cucinare, adesso vediamo insieme come si prepara e quali ingredienti ci occorrono. Come prima cosa preparo brodo di carne con 1 chilo di carne di manzo senza le ossa, una cipolla e un pezzo intero di aglio. Aggiungo un cucchiaino di sale, cumino, un quarto di cucchiaino, 8 o 10 pezzi di pepe nero, un pezzo di cannella, un cardamomo nero, uso coriandolo in semi, un quarto di cucchiaino e uso 3 o 4 chiodi di garofano. E aggiungo dentro l'acqua, quasi 2 litri, e con tutto questo preparo brodo. Quindi prendiamo una pentola, aggiungiamo carne, aggiungo dentro cipolla e aglio e aggiungo tutte le spezie e infine aggiungo l'acqua e prepariamo questo brodo per circa mezz'oretta a fuoco medio-basso, oppure si può preparare anche in una pentola a pressione volendo più velocemente. In questo modo si cucina benissimo carne e tutte le spezie lasciano la loro aroma. Una volta preparato brodo, separo carne dal brodo e utilizzo 3 bicchieri di riso basmati che li ho bagnati un'ora prima nell'acqua. Utilizzo lo stesso carne del brodo, una cipolla tagliata, 2 carote tagliate finemente, 4 pomodori grandi, una mezza tazza di uva sultanina. Adesso prepariamo riso. Per procedere a cucinare questo riso prendiamo una pentola, aggiungo dentro una mezza tazza di olio di semi di girasole, aggiungo dentro 2 cucchiai di burro chiarificato, riscaldo un po' e aggiungo dentro adesso uva sultanina. Adesso lo devo friggere per circa 2 o 3 minuti. Quando è a questo punto lo togliamo dall'olio e lo mettiamo in un piatto. Adesso con lo stesso procedimento dobbiamo friggere anche le carote per circa 3 o 4 minuti. Le carote non devono cambiare il colore, ma devono solo ammorbidirsi un po'. Quindi lo dobbiamo friggere a fuoco medio-basso. Quando vediamo che sono un po' ammorbidite, lo togliamo dall'olio. Adesso aggiungo la carne per friggere da 3 a 5 minuti a fuoco alto, perché tanto la carne è già cotta e così in questo modo diventa croccante e dorato. Tolgo anche questo dalla pentola e metto in un piatto a parte. Adesso nello stesso olio aggiungo la cipolla tagliata, faccio dorare un pochino
A questo punto aggiungo i pomodori tagliati, mescolo un pochino e chiudo con un coperchio per circa 5-7 minuti per farlo diventare morbidi i pomodori. Dopo circa 7 minuti, questa è la situazione. Schiaccio tutti i pomodori e cipolle e li faccio diventare un pesto. Una volta che è diventato il pesto di pomodori e cipolle, non è diventato totalmente pesto, ma quasi 90%. A questo punto aggiungo il brodo preparato prima. Faccio bollire e aggiungo dentro il sale, 2 cucchiaini di sale. Quando il brodo bolle, aggiungiamo dentro il riso. Il brodo deve essere sopra il riso un poro, così si cuoce bene e non si appiccicano tra di loro e il riso è bello separato. Lo dobbiamo cuocere senza coperchio a fuoco alto. Una volta che si asciuga tutto il brodo, aggiungeremo dentro le carote e carne. Il brodo deve essere asciutto totalmente e il riso non deve essere appiccicoso. A questo punto aggiungiamo dentro prima carne, poi aggiungo le carote e infine anche l'uva. A questo punto chiudo il coperchio e cuocio a basso fuoco per 5 minuti e dopodiché mescolo tutto il riso. Questo è il risultato del riso Kabli Pulao. Questa è la ricetta del riso pakistano Kabli Pulao. Spero che vi sia piaciuta la mia ricetta. È molto facile da preparare e ha anche un gusto molto buono. Se vi è piaciuta la mia video ricetta del riso pakistano, vi chiedo gentilmente di fare il like e di iscriversi al mio canale e vi chiedo anche di condividere questa video ricetta con gli amici. Grazie per aver guardato questo video.